Una foto per strapparti un sorriso, voglio far vedere anche a Scanzi. Guardate questa foto qui, guardatela. Ecco, adesso ci spieghi che cosa fai a fianco di Brad Pitt. Meraviglioso. Sei un grande, Mauro. Ma... Sei un grande. Ma... È che no... È con quattro proseghi era andato a K.O., non è? Non è che stia tanto bene. Esclusiva, esclusiva. Ma Brad Pitt non regge il prosecco come Mauro Corona. Ma no, ma però... Ma ha commosso vederlo a guardare le montagne, i cadini di Misurina, che sono tutte guglie, aghi, campanile. Incantato. Incantato e anche una persona dolce, non il classico divo pieno di gorilla che ti allontana. È stato lì, certo che nel suo mestiere è far l'attore, non il bevitore. Allora. Più bello Brad Pitt o più bello Mauro Corona? No, più bello Mauro Corona per distacco. Ma scherzi. Ma stravince Mauro Corona. Allora. Ma per distacco. Allora, Mauro, grazie. Ricordo Le Altalene, che è un libro veramente verace e verissimo. Molto bello. Allora, c'è la pubblicità. Ti vogliamo bene. Anche noi.